pomeriggio di violenza, aggressioni, minacce e intervento delle forze dell'ordine nella piscina comunale di Monselice. Il gestore dell'impianto ha pubblicato alcuni filmati in cui si vede il giovane rapper Baby Touché, padovano, classe 2003, che provoca, aggredisce e spintona il gestore facendolo cadere a terra. Sul posto sono poi intervenuti i carabinieri. Tutto sembra sia nato, nel racconto del gestore, dalla richiesta del rapper di non pagare alcuni servizi della piscina, come i lettini. Il gestore, che ha dovuto ricorrere alle cure del pronto soccorso con 5 giorni di prognosi, è stato così aggredito e spintonato a terra e ha poi presentato denuncia ai carabinieri. Il rapper è già stato destinatario in passato di alcuni fogli di via da altre località della provincia di Padova e del Veneto. In un post sui social, il gestore spiega di essere stato incerto sul da farsi, ma di aver poi deciso di rendere pubblica la vicenda, mettere tutto a tacere e non dire nulla, o fare denuncia e andare avanti fino in fondo. Si domanda. Ho scelto la seconda ipotesi, conclude, denunciando anche pubblicamente quello che è accaduto e anticipando la pubblicazione di altri video integrali. Qua.